ehi maradona vai passamelo al rosso terra no, procederlo v v v che febbra v v v v v v v la città capo la prima per un atto o il capo a capo a capo per me la città la città la città per la cosa cosa è la cosa che non so che non è mai non so che sono sconto a pochi di nuovo a a a o video ecco ragazzi andiamo andiamo ratti dai minchia andiamo c'è il barraccio! Andiamo! Ciccio! Ciccio!